Ho visto una Pisono 10 con l'Imperiale, rossa, da gara, ma ti doveri conto? Sì, la Pisono 10 Perché io sono andata via Mi sono persa nella notte Perché non ho mai detto che non eri mia Non lo so Sarà vento... Scusa, per Cagliari vado giusto? Ma chi è? Non lo so Vedo una cantina che Mi potrà toccare se te volete Lancio qualche peso al canale